l'Italia è bella, non c'è da paragonare con niente e noi siamo stati sfortunati perché siamo dovuti partire e chi ci è rimasto beata loro. Parce qu'il n'y avait personne ici qui allait dans les mines. Et alors pour avoir des ouvriers, il fallait prendre de la main-d'œuvre étrangère. Alors on allait à Metz, une ville à 50 km d'ici, où il y avait des bureaux où ils recrutaient des étrangers pour les mettre dans les mines. Et pour nous, ici, il y a eu beaucoup d'Italiens, entre la mine de Fortois, la mine d'Audin, les mines de Bure, Tressorge, c'était toutes des mines de fer. Il y avait énormément d'Italiens qui ont été embauchés pour venir travailler ici. Quando noi siamo venuti dall'Italia per raggiungere la Francia, abbiamo preso il treno a Trento fino a Milano dans les wagons des bêtes. Il n'y avait pas les sièges, hein? On était tous assis par terre, sur de la paille. Et dopo, à Milan, on a été 3 jours chez une tante pour prendre, on a passé les 3 jours là à Milan chez la tante et on est revenu de Milano fino à Thionville col treno normale. Mais bon, avec les sièges en bois comme dans le temps. Pas comme maintenant. Moi j'ai pleuré, je sais, parce qu'il y avait ma tante qui nous a accompagnés jusqu'à Trento. Et moi je voulais pas quitter Grumes. J'ai pleuré. Moi j'avais 13 ans et mon frère il avait 14 ans et demi. On était des petits, hein, des petits enfants. Mais on a pleuré, beaucoup on a pleuré. C'était dur à l'époque en 47. Après 48, 49 ça a été mieux quoi. Mais là c'était des durs moments. Siamo in compagnia di Tommaso Pasquini, giornalista e documentarista che ha svolto una ricerca a metà tra la storia del lavoro e la storia dell'emigrazione dal Trentino a Fontois, una cittadina della Lorena. Tommaso, ci vuoi parlare come è nata questa ricerca? Sì, è una ricerca nata sull'onda di un mio interesse per le dinamiche migratorie. Un interesse che già in passato, già molto prima di questo lavoro, mi aveva portato a realizzare dei lavori sia giornalistici che di videodocumentazione su delle storie di immigrazione nel territorio della provincia di Trento, quindi storie che parlavano di persone partite da città del Marocco, della Macedonia, della Romania, dall'Albania, cito a memoria, e arrivate in Trentino. Un interesse che comprendeva però anche la dinamica opposta, la dinamica contraria, no? Quindi l'emigrazione, in particolare l'emigrazione della gente trentina. Avevo incominciato già a documentarmi e un giorno del tutto casualmente passo per un piccolo paese della Val di Cembra che si chiama Grumes per salutare degli amici e mi imbatto all'interno del piccolo borgo in questa specie di monumento che lì per lì ovviamente mi è apparso bizzarro perché non ne conoscevo il significato, no? Si trattava di un vagoncino di ferro, un vagoncino di miniera con tanto di piccone di pala e di dedica appunto a tutti quei migranti gli abitanti di Grumes che nel corso degli anni erano partiti dal paese per raggiungere un altro paese, Fontois, nel cuore della Lorena francese, per lavorare appunto in miniera. La mia curiosità naturalmente è dilagata di fronte a questa scoperta e ho incominciato a documentarmi. Perché c'erano dei paesani già portati là da anni e è loro che mi hanno chiesto se voglio venire a lavorare. Sono rimasto qua 15 giorni, un mese per aiutare mio padre che aveva dei lavori in campagna e poi sono partiti il mese d'agosto, al 18 d'agosto sono partiti per la Francia perché lavori non se ne trovava qui nel Trentino, un po' di agricoltura ma magra, la montagna la rende molto poco, le ore erano tante e si cominciava la mattina alle 5 fino alle 9, la sera alle 10 e il tempo dei fieni anche fino alle 11 la sera. Allora bisognava andare negli stati che
che davano il lavoro. Nella tua ricerca hai intervistato persone che sono tornate a Grumès da Fontois oppure sei andato in Lorena e hai incontrato gli emigrati lì? Tutte e due le cose. C'è stato un primo momento legato, oltre che alla documentazione, quindi storica, di tutto quello che era il fenomeno migratorio trentino, italiano e in generale trentino in particolare, proprio alla storia del paese, quindi sono rimasto in zona, sono rimasto a Grumès, anche perché dovevo valutare se poteva convenire partire per andare direttamente in Lorena, per capire se c'era ancora un legame forte fra i due paesi, no? Il fatto che ci fosse una sorta di gemellaggio non significava, non dava per scontato che ci fossero ancora delle relazioni vive fra i due paesi. C'erano queste relazioni, ma l'ho scoperto direttamente a Grumès, intervistando la gente del posto e cercando di capire chi fossero le persone con cui erano in contatto, e quasi sempre erano ovviamente i parenti dei primi migranti, no? E sul territorio a Grumès ho scoperto anche che ciclicamente si organizzavano delle visite proprio ai parenti francesi. E quindi ho cercato di accodarmi a una di queste visite. Una volta è partito un pullman da Grumès, io mi sono unito alla comitiva di persone del posto e siamo partiti per un viaggio molto lungo, devo dire la verità, insomma non proprio facile, di 15 ore più o meno, forse anche qualcosa di più, che di per sé è servito molto perché è stata una specie di workshop, una specie di stage intensivo sul dialetto locale, sui nomignoli, sui personaggi, insomma mi è servito molto questo trasferimento in pullman per entrare ancora più all'interno della vita sociale del paese, no? E per preparare anche quelle che potevano essere delle potenziali interviste. Una volta arrivato direttamente in Lorena e a Fontois, ho potuto contare, ecco questo è stato molto importante, su quelli che sono stati dei mediatori, chiamiamoli così, persone che mi hanno aiutato poi non solo a individuare le persone da intervistare, ma proprio a portarmici, nel senso persone che mi hanno logisticamente sostenuto in tutto il progetto. Voglio farne il nome se posso, perché certo, le cose che ho fatto le devo principalmente a loro, si chiamano Dario e Daniela Simeoni e anche Jean-Luc Perioli che mi ha dato una gran mano. Il est au fond. Des trains ouvriers sont formés à la recette du fond et emmènent le personnel jusqu'au chantier d'abattage. Les distances sont grandes. Elles peuvent dépasser 5 km. La dernière guerre a été une dure épreuve pour les mines de fer lorraines. Les installations et le matériel étaient à bout de souffle. Par surcroît, l'absence de recrutement pendant 5 ans avait considérablement réduit les effectifs. On prévoyait cependant que les mines auraient à faire face à des besoins accrus de minerais. Ces conditions étaient à l'opposé de celles qu'avait engendrées la longue crise qui précéda la guerre et durant laquelle les mines avaient ralenti leur mécanisation afin d'être en mesure de fournir du travail au plus grand nombre possible d'ouvriers. Alors c'est mon grand-père Herminio, le premier immigré trentini qui est venu. C'est un tableau qui a été fait pour les 110 ans de la venue du premier Trentini. En Italie, il y avait des circulaires où ils avaient besoin de personnel pour travailler dans les mines de fer. Et les Français ne voulaient pas y aller. Donc c'était les Italiens et les Polonais qui descendaient travailler dans les mines. Et c'est comme ça qu'il y a eu une grosse main-d'œuvre qui est venue de là-bas. Erminio Faustini è stato un po' la testa di ponte che ha comunicato a Grumès sostanzialmente la disponibilità di questo luogo di lavoro possibile. Ci sono molti modi per condurre un'intervista e dipende anche dall'obiettivo. Quando si vuole ricostruire un fatto specifico nel tempo o nello spazio si fanno domande altrettanto precise, chiare, mirate. Non credo fosse il tuo caso. Tu come ti sei mosso? Come hai attuato le tue interviste?
Sì, io cercavo comunque delle conferme a dei fenomeni su cui mi ero documentato anche a livello storico e sociologico, per carità. Mi interessava principalmente però la storia personale di questi personaggi, di chi era stato in qualche modo protagonista di una migrazione dal Trentino verso quella terra, verso la Lorena. Mi sono concentrato principalmente sul rapporto umano. Sono entrato in confidenza con chi mi ha ospitato quando sono ritornato poi, perché ci sono state più fasi di lavoro, non c'è stata solo la prima legata a quel famoso viaggio in pullman, poi sono appunto ritornato con più calma e sono stato ospitato proprio da alcune di queste persone, di quei appunto eredi dei primi migranti, e sono entrato in confidenza con loro, quindi tutti i giorni mi ospitavano a colazione, spesso e volentieri anche a cena, quindi abbiamo avuto modo proprio di parlare e di creare quella fiducia che nel mio lavoro giudico essenziale per poi sviluppare un'intervista sincera, onesta e interessante principalmente, ecco, dal punto di vista proprio principalmente umano. Bonjour madame. Ça va? Buongiorno. Si parla in italiano? Possiamo entrare un secondo per disturbarla 2 minuti? Va bene? È tutta la giornata al tempo, perché non Grazie. niente. Allora guardi, entro, ne approfitto, permesso. Avanti, avanti. Permesso, buongiorno. On a entendu la sonnette. Et surtout, nous les enfants, on l'a entendu hurler, crier. Et en fait, est venu à la maison l'ingénieur de la mine, le chef de la mine, avec les habits de mon père, dans les bras, en expliquant qu'il avait un accident. Et à la mine, quand on avait des accidents, ça pouvait être la mort. Donc, c'était pas trop grave, heureusement, mais la peur de la mort et de l'accident, de tout petit. Après que j'ai pris la retraite, il y avait encore une mine qui travaillait, et je suis allé voir un copain, il était au fond de la mine, et puis il m'a dit, tu viens à 2 heures, quand je sors, tu me vois. Quand je l'ai vu sortir, j'étais en retraite, hein, j'ai dit, c'est pas possible que tu as travaillé 30 ans avec tes petits compagnies. Je crois que c'est ce jour-là, quand je l'ai vu sortir, hein, que j'ai regretté que je n'ai pas écouté mon papa. Il m'a toujours dit, je te casse une jambe, mais il aurait bien fait. A volte il contenuto di un'intervista dipende anche da chi il testimone si trova come interlocutore. Può cambiare, ad esempio, se è un uomo o una donna, se è giovane o anziano. Tu, ad esempio, non sei trentino. Credi che questo abbia potuto in qualche modo condizionare il contenuto e credi che sia stato un vantaggio o uno svantaggio? Condizionare il contenuto penso proprio di no. Forse addirittura può essere stato un piccolo vantaggio, non lo so, probabile, insomma, nella misura in cui quando mi ponevo di fronte a queste persone che chiaramente ancora conservavano un perfetto dialetto trentino, no? Nonostante fossero poi nate magari direttamente a Fontois, si accorgevano appunto che il mio non era un accento trentino, mi chiedevano subito da dove venivo, io dichiaravo le mie origini toscane e quindi la prima domanda la facevano spesso loro, insomma, e mi dicevano perché a Trento, cosa ci fa un toscano a Trento? E io incominciavo, diciamo, mi riallacciavo a una piccola storia di micromigrazione interna, così possiamo chiamarla, per poi magari porre delle domande analoghe a loro, che invece erano i protagonisti di una migrazione vera e propria. Insomma, forse in questo senso può aver influito, non in altri. Ecco. I minatori andavano avanti facendo il minerale, veniva caricato sui vagonetti, e mio padre con la squadra andavano avanti sempre costruendo la strada ferrata per questi vagonetti. Quindi andavano avanti anche per chilometri, c'era questa strada ferrata che portava avanti e indietro i vagonetti tirati da cavalli, che i cavalli rimanevano sempre di una miniera, perché pare che dopo un po' di tempo non si poteva neanche portarli fuori perché diventano ciechi.
On vivait au rythme de la mine. Il y avait 3 postes. Donc de 6h à 14h, de 14h à 22h, de 22h à 6h, 3 postes. Et il faisait 2 tirs à la dynamite par poste. Et nous, on entendait toujours dans la journée « boum, boum, boum ». Autant j'ai pu profiter de tout ce que la Lorraine elle, m'a donné, en termes de boulot, en termes de famille. J'ai une évolution de carrière qui m'a permis de vivre relativement bien. J'ai une maison qui me convient, puis le reste je m'en fous. Mais j'aimerais bien que mes enfants derrière moi puissent retrouver ce que moi j'ai connu Mais je suis sceptique, complètement sceptique. J'ai pas beaucoup d'espoir et pourtant Dio sait que je continue à me battre. Possiamo dire che i temi della tua ricerca sono stati la memoria dell'emigrazione e la memoria del lavoro. Come si sono intrecciate questi 2 argomenti? Sì, allora parlando di emigrazione è stato inevitabile poi concentrarsi sulla causa primaria di questa emigrazione, che era il lavoro, no? E in particolare il lavoro nelle miniere. Una volta arrivato in Lorena mi sono accorto di quanto il mondo minerario avesse un impatto immenso proprio sulla vita di queste persone. Basti pensare che insomma sono andato a trovarli spesso nelle città minerarie, questi piccoli quartieri costruiti tutti uguali fra l'altro a livello urbanistico e architettonico, quasi sempre costruiti vicino agli imbocchi delle miniere, vicino proprio alle entrate delle miniere, per motivi logistici allora evidentemente. Sono ancora là molte di queste città, cité si chiamano appunto, e all'interno di queste città ancora si scoprono famiglie trentine. No? La città è una metafora di quello che era praticamente il lavoro e il settore minerario, quel capitalismo paternalista, lo potremmo chiamare così, che gestiva la vita dei minatori dalla culla alla bara. Perché? Perché chi riusciva poi a farsi assumere in qualche modo dalla miniera entrava a far parte di un sistema appunto integrale che lo seguiva in ogni momento, non solo sottoterra quando andava a lavorare, ma anche fuori, insomma, tutto quello che era attività di svago, attività culturali, i teatri, i campi da calcio, le squadre, le strade, le strutture, le cooperative, dove si andava a fare la spesa, dove le mogli dei minatori andavano a fare la spesa, apparteneva alla miniera. Quindi in qualche modo queste persone erano totalmente fagocitate dal mondo minerario. E adesso che le miniere non ci sono più, sono chiuse? Sì, adesso che è scomparso tutto il sistema minerario con tutto quel sistema sociale che comportava, è chiaro che la Lorena sta vivendo dei periodi di riassetto, diciamo così, c'è una sorta di disorientamento, no? Si percepisce questo anche proprio tra i cittadini. E anche gli stessi eredi dei primi migranti sono nel pieno un po' di una crisi di identità, se pensiamo. Le case in qualche modo sono un po' il simbolo di questo cambiamento, no? Per i loro eredi, per i loro nonni furono il simbolo di un arrivo, di una sistemazione, di un traguardo raggiunto. E è un po' singolare che oggi quelle stesse case soffrano di un pericolo legato al crollo proprio e al dissestamento dei terreni nella zona delle vecchie miniere, che sono praticamente state allagate. Dopo la chiusura appunto delle miniere, non si è più pompata l'acqua fuori dalle gallerie e quindi tutto questo ha creato degli scompensi a livello geologico che poi si sono riversati anche sulle case dei minatori. En 2005, quand toutes les mines de Lorraine se sont arrêtées d'exploiter, l'État français a décidé d'ennoyer les mines. C'est qu'ils ont arrêté toutes les pompes qui pompaient l'eau à l'extérieur et ils ont laissé toutes les mines se noyer naturellement. L'allagamento determinava un dilavamento delle colonne che erano state lasciate nel sistema delle gallerie per sostenere il soprassuolo. Donc toutes les eaux arrivent ici et elles sont évacuées dans la Fetch. Qu'à l'époque on risquait, c'est que par le fait d'ennoyer les mines, que l'eau monte au fond des galeries, c'est qu'il y ait une érosion des galeries et que les galeries commencent à descendre. Il faut savoir que une grande partie des maisons
de mineurs qui ont été construites sont construites sur des galeries de mines. L'érosion, l'eau continue à éroder les sols, et ce qui risque d'arriver, c'est un jour ou l'autre, c'est que nos galeries s'effondrent. Questo ha portato veramente a un grosso disastro che alla fine in tantissime zone ha determinato proprio l'abbandono anche di quelle case che con sudore si erano guadagnate, e quel sogno infranto sostanzialmente. Perché? Perché il rischio era veramente di crollo, di sprofondamento, per cui si sono trovati alla fine di 2 o 3 generazioni di emigrazione a riprendersi la valigia in mano e andare altrove. Con le interviste che hai raccolto hai prodotto poi un documentario e anche un programma che è andato in onda su History Lab. Quindi immagino che sia gli abitanti di Grumès che gli abitanti di Fontois abbiano visto i risultati della tua ricerca. Che reazioni ci sono state a rivedersi e magari anche a non rivedersi nel materiale poi che hai montato in maniera definitiva? Sì, le reazioni sono quelle che insomma, mi proponevo di raggiungere quando ho concepito in qualche modo il progetto, no? Di cui fa parte sia il documentario che le puntate di History Lab. Andava oltre la realizzazione di semplici lavori video, volevo proprio dare uno strumento proprio alla stessa comunità per interrogarsi sul proprio passato e sulla propria memoria. E in questo senso ci siamo sicuramente riusciti anche quando appunto abbiamo organizzato delle proiezioni nel teatro del paese per vedere il documentario, le puntate TV. Le reazioni sono sempre appunto o di meraviglia o di curiosità, quasi sempre positive, devo dire. Per quanto riguarda questo lavoro mi sono state anche inviate diverse mail dalla Francia di chi ha potuto vedere il documentario, ma la cosa che più mi dà soddisfazione è appunto ritrovarsi poi intorno a un lavoro e ricreare anche quel senso di comunità che nasce ogni qualvolta ci si rinterroga poi su quelli che sono stati la memoria, il passato e i ricordi di un paese come in questo caso. Bene, grazie a Tommaso Pasquini che ci ha riportato alla memoria le storie dei trentini emigrati in Lorena.